Confronto sempre più acceso, toni sempre più aspri, sempre più vicini alla rottura. Chi è contro Zaia è fuori dalla Lega, ha dichiarato oggi il segretario federale Matteo Salvini. Rompe gli indugi uno dei diretti interessati, il governatore Luca Zaia, finora restio a parlare della Lega, ma che ora rincara la dose sull'eventuale candidatura di Flavio Tosi. È un'ipotesi che i veneti saprebbero valutare come un'ipotesi assolutamente abominevole, che va al di là di ogni più pessima aspettativa. Penso che il segretario sappia benissimo che non può candidarsi contro il suo candidato, dopodiché ognuno farà quello che vorrà. Il regolamento di conti potrebbe venire lunedì al Consiglio federale di Milano. In quella sede sarebbe il punto di non ritorno. Sembra che i detrattori di Tosi siano intenzionati a chiedere il commissariamento della Liga Veneta sulla base di due precise violazioni dello Statuto del Movimento. La prima riguarda il fatto che Tosi sarebbe andato sui media a parlare del partito, un peccato che lo stesso sindaco di Verona ha fatto scontare in passato con espulsioni e commissariamenti. La seconda fa perno sul divieto di partecipare a un'altra organizzazione politica e Tosi ha creato nell'ottobre del 2013 la fondazione Ricostruiamo il Paese. Salvini non vuole espellere nessuno, ma spera di mettere in un angolo Tosi, che oggi era a Roma e che ha chiesto il rispetto delle regole del partito durante un intervento a Radio 2. Se qualcuno, violando quelle che sono le autonomie statutarie, pensa di cambiare le regole del gioco sopra e alle spalle della Liga Veneta, crea le condizioni perché si creano delle fratture ulteriori. L'altro interrogativo è la posizione di Nuovo Centrodestra e Forza Italia. Se Tosi dovesse candidarsi, dopo le dichiarazioni poco amichevoli di Salvini, i due partiti potrebbero appoggiarlo e indebolire non poco la Lega. Zaia è determinato. Ma gli elettori sono con me, basta guardare i sondaggi e guardare anche il calore che i veneti mi hanno sempre saputo dimostrare. Poi io vado avanti per la mia strada, chi mi ama mi seguirà. Prima di lunedì in programma c'è la manifestazione di Roma contro il governo. Tosi, che inizialmente aveva parlato di altri impegni, farà di tutto per esserci un gesto di buona volontà. Farò l'impossibile per andarci alla fiera, per non prestare il fianco a dei miserabili che fanno percentuale, ci della va speculazione all'80%. È molto probabile che riescano ad andare. Infine in Regione sembra naufragare l'ipotesi di inserire il ballottaggio alle prossime elezioni di maggio. In Commissione Lega, Forza Italia e prima il Veneto hanno fatto mancare il numero legale. L'assessore Ciambetti aveva contribuito all'affossamento con due questioni tecniche: 8 milioni la spesa che la Regione non ha e tempi mai stretti per la stampa di nuove schede elettorali.